Si segna da lì Fede e io mi arrabbico fino al campanile Mi arrabbico fino al campanile La grande... Oh! Bravo! E' alto così E' un bambino Monser Quello lì si è piccato con il mio Monser Non gioca però per venire qua sotto la pioggia Bravo! Io sarei messa a torre La play Gol Chi ti ha il palo? Qualcuno Ah carino Oh! No! E' un palo Quello è il don raga Chi? E' il don quello? Chi? C'è il don G Quello è il don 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 Il don non sa dove venite io Vai! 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 I capelli Non ce li ha i capelli Appunto Va bene Va bene Va bene Le più forti di tutti Attacca adesso! Attacca! Sali Anni! Sali qua! Sali! Sali! Fulcastelai qua! Non faccio parlare! Che cosa vuoi? Ti vuoi venire a venire? E' bravo! Ci venivano a fare bene qui! Allora! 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 Forse vuoi! E si non va a trovare! Che mi sceglie adesso? Sceglie Giovanni! Occhio ci vuoi! Senti stretti si vuoi venire! Senti stretti! No, no! Quella di qua! A... 50... 61 mila! E lo prodotto? A... 2 mila! 3 mila! 5 mila! Almeno... 10 mila! 10 mila! Alla? 10 mila! Vada! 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 10 mila! ze half sa! È giusto! Dove devi entrare canceled, andiamo! Vi! Io non li guardo! Ma neanche io! No ho capito! Non erano maghiere! Ti fa secondo te? Eh... Fallo, eh... No, Jack! Ma c'è me chiuvi蘭. grazie